Welcome to an Italian sentence list from Ablas. It was sunny in the morning but mostly cloudy after lunch. C'era il sole al mattino ma per lo più nuvoloso dopo pranzo. The airport was coping with the fog no better than the harried commuters. L'aeroporto stava affrontando la nebbia non meglio dei pendolari tormentati. Ieri le temperature sono tra le più alte registrate per aprile e l'ondata di caldo dovrebbe continuare oggi. Era riuscito a perdere l'uragano, anche se il mare era ancora agitato e le onde alte. Un arcobaleno inarcava il suo ponte di molti colori attraverso il cielo serale. As soon as the sun appeared in a clear strip of sky beneath the clouds, the wind started to fall. Non appena il sole apparve in una striscia di cielo limpido sotto le nuvole, il vento iniziò a cadere. I robot possono lavorare senza bisogno di fermarsi in ambienti in cui la temperatura è di mille gradi. Poteva esserlo solo nelle ultime settimane, dal momento che il clima era diventato caldo.